un po' così bello niente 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 però senza amici di tutto il mondo siamo siamo fanno la moffoletta la moffoletta e dopo la moffoletta e per sicurezza non la mangiamo ora e martedì mattina c'è una gente soffesa a gatos a gatos stai cercando stai cercando siamo alla cava niente del romanaccio da produttore a consumatore perciò niente niente girami girami buongiorno Piero ciao Piero Giammona ciao Giammona buona domenica grazie saluto dell'Australia salutiamo amici dell'Australia Aspietto Aspietto Pistoia saluti Gaetano Stille buongiorno e spesso i pigliesti Finlandia ti salutano Finlandia da Finlandia un bacione saluto da Padova dobbiamo salutare a Caterina Cavarretta da Crotona un saluto a Caterina Cavarretta da Crotona un bacione da Palermo da Palermo e un saluto a mio cugino Carlo Pecorelli non c'è per l'abbata niente e gira qua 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 c'è la nozza ma? ma che ne pensi? rincazziamo il padre Vito Massaro di Moriale che mi regalò il pane mi regalò niente i moffoli dai gira sempre che questo è un lavoro all'antica non ce n'è più per nessuno rincazziamo a questa persona per il pane i moffoliati andate a trovare una bravissima persona e a tutto a scuotere saluti da Mantova da Milano da Trapani e lì a Tari sono da Manto Parese ma chi si fa se va via? figlio a Caterina mandiamo un po' i tanti niente dalla cala perciò attenderei da Giovanni detto Romano Giovanni è più di Roma saluti da Prato è più di Roma saluti amici di Prato ho chiamato la macchia che vive Vito da Bolognetta ti saluto buongiorno buongiorno saluti amici da Marsala da Alcamo aspetta ci mettiamo la pataccia che due ci mettiamo un saluto saluti saluti buongiorno Masino Giovanni leggi con me vai sempre gira sempre gira sempre gira sempre saluti da Germania da Morriale saluti sono calda Torino l'olanda e l'olanda e l'olanda e l'olanda l'olanda e l'olanda e l'olanda quando moranno tutti non ho potesse non ho chiamato niente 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 no non si dice chiamato l'odore l'odore niente niente in dialetto in dialetto in dialetto si dice chiamato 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 saluta mamma cosa non ho Daniel da Morriale ti salutano Daniel ciao Daniel saluti a tutti i amici della Sardegna Salvatore dal nunzo del Giappone saluti al nunzo del Giappone da Lecce Daniele da Morriale è lorissimo no lui da Gattagirone Gianluca ciao Gianluca che è Gattagirone da Ficarazzi come si fa Roma pure in Giappone tu non scusa c'è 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 del Giovan del Giovan che è il capo grande salutiamo il Giacomino del pensionario e il suo cugnato Maurizio a Gattes mamma mia fame Vincenzo ciao Vincenzo salutiamo tutti i amici di Gattes Giuseppe della Liguria mettete qui che ho che ho che ho che ho che ho legge commento via da Marsala lorenzo della Francia ti saluta dici masina quando mangi quando mangi saluti da Favara dalla Germania da Ganci salutiamo la palestra Energy Village Andrea Mistretta un bacione da battaglia la mia roba ti fa le acciughe niente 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 oh dai cecca a mille pelli salvatore di Corleone ti saluta ciao salvatore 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 di Corleone ti saluto niente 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 gara dopo non si manca all'antica l'amico mio D'angelo guarda guarda Marsino della Palermo saluta all'antica all'antica era così vivo, non si sape se il domani muore il domani è la fiesta aspetta ci mettiamo l'olio saluti da roma che in questi giorni mi ha andato a mangiare la carne olio d'oliva ma l'hai fatto troppo cerimonio va qua, va qua niente, niente e chi è niente come si trova? mettete qui mettete qui mettete il saluto due sicilini e mezzo ti salutano salutami due sicilini e mezzo e qui e qui e qui anticipiamo due giorni e non c'è ne per nessuno Giovanni non abbiamo esprimeri in italiano e in dialetto ti salutiamo la parola ti salutiamo la parola salutiamo la parola niente e poi da Licata, da Salento, da Napoli le alici marinate fatte da me aspettate bottarga fatte da me hai visto? aspettate tonno rosso fatto da me mettete qui sgombro fatto da me sardine acciughe lì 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 facciamo ricordare che ogni domenica sei qua alla cala ma non lo ridere come c'è no? ogni domenica sono qui alla cala passate passate vieni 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 saluti da Caserta da Napoli c'è lì vieni vieni passate vieni che a casa non mangia vieni dai vieni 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 buongiorno da Vellino vieni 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 buongiorno da Gratone Vellino vieni vieni ti salutano vieni vieni Germania vieni Bavaria, Baviera da Napoli Giovanni, uno marone Giovanni, non si fa muore non si fa muore, non si fa muore niente, taglia taglia, taglia, taglia Maderuggia, saluti Olanda se ci sono corazioni se mi taglio la coda Salute da Grigento Salute da Grigento Salute da Grigento Perciò lo mangiamo dai cercare dai cercare che bello dai che bello dai che bello Ui Un saluto a tutti gli amici di tutto il mondo lo mangiamo alla vostra salute niente i commenti da marsala, da usa dalla germania complimenti al signor giovanni saluti da licata i commenti ciao masino, colombia niente, facciamoci un'idea che sempre siamo e quando sei qua siamo alla gara modena vieni qua mangiate un po' di moffoletta vieni qua vieni da roma mangia, mangia, mangia una buona domenica a tutti che Dio ti benedica figliolo grazie Gianfranco per il cinquante stellina grazie Gianfranco per le stelline grazie Gianfranco per le stelline salutiamo a proposito di Gianfranco salutiamo i campi di Bisenzio salutiamo Treviso, Torino, Modena salutiamo salutiamo a Gianfranco la piccola che carina inghiandiamo con me Domenfi Paolo Domenfi ti salutano facceli vedere qua facceli vedere qua e vieni qua facceli vedere e vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua alla cala alla cala siamo facceli vedere qua amore amore leggi i commenti facceli vedere qua buongiorno da Palermo l'Australia Avellino Belgio ma come si muove facceli vedere niente abbiamo anticipato due giorni aspetta o meno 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 una bellissima domenica di questo non lo potete capire non potete capire che godura c'è da Belgio da Cuneo salutiamo a Belgio a Cuneo il nostro Giovanni Battista Giovanni Battista di Morriale niente ci ha favorito il pane eh ah passiamo che ci quando vediamo nel mezzo questo 10 minuti è pronto già si vede dai c'è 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 continuiamo a guardare il campacucino e leggi i commenti e leggi i commenti dalla Germania che commenti mi stoia rimane a guardare come si lavò il dottore delle acciughe l'immagine pulita come sono certe persone che non si possono guardare sporchi bene le barba fatta tutto per bene un dottore un dottore un dottore un dottore d'India da Trapani da Trapani da Trapani che è maestralese del reggessato saluta mamici di Trapani figlia questa lavorazione non la fa più nessuno questa è naturale all'antica un barattolo di questo ti dura un anno dentro le nel barattolo con le oliote con le bresce ti salutano poi non mi piace il barattolo poi facciamo vedere a 16 guardate la lavorazione guardate faccio vedere quattro mesi va a finire quando finisci poi ci metti leggi i commenti nome da montelebre da caserta il nome milano ivan e da milano mario dal taranto le carafridi salvatore ciao salvatore gira sempre saluta me la carafridi marco da porticello giovanni da cosenza giovanni da cosenza bassi paesi bassi rosalino una strada modica da una sfida nese a mio fuori ci vuoi pomodoro si vabbè questo è classico salutiamo a tutti i catanesi gira sempre gira si speriamo bene per tutta la sicilia con un bacione la cacca la spiato ci metto l'uomo della sinistra il cavallo pacchetto di xiane che era stata nenea gira sempre gira sempre la città della gira solo gira sole un giorno a tutti aspetta sempre gira sia gira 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 è uguale legge commenta che facciamo questa chiusura saluto della puglia enzo francesco da milano salutiamo tutta la grande palermo buonissimo salvatore da roma roberto ciao roberto saluta saluta da rita aldo ciao rita aldo rita sta pagando sta pagando il pallo dell'anatra guarda quanto costa un barattolo seuro seuro niente regalato il tonno questo 10 euro questo seuro sgombro di cero sgombro seuro sardine seuro acciuga sgombro di cero alice marina sgombro di cero bottarga sgombro di cero bottarga un etto 12 euro quella sana maurizio della ravenna ti saluta ciao saluta maurizio della ravenna comunque facciamo la chiusura carlo pecorelli da villabate carlo pecorelli ciao carlo pecorelli niente tu hai bisogno di cose da ricche tu ricorda me 7 euro questo è un baratto l'ho già chiesto la dezza vuota allora salutiamo a tutti gli amici di tutto il mondo se lo volete lo venite a trovare la domenica mattina tutte le domenica ogni domenica sono qui alla casa dalle 8 fino alle 2 oh dalle 8 fino alla casa merce di prima qualità ma se lo vedi fare una bella inquadratura va a bicicletta a bicicletta a bicicletta va bene vai tutto panorama che viene già mette la cia mette la cia mette la cia facciamo vedere e gira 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 facciamo vedere la cia questa è la mia barca ma? la barca dell'uomo la barca dell'uomo 60 anni c'aveva leggiamo i tuoi commenti e scriviamo saluti da Los Angeles e da Siracusa Graziano e da Siracusa Graziano ciao Graziano ciao Graziano da Palermo un saluto a tutti gli amici di tutto il mondo un bacione a tutti i bambini che ci seguono e un augurone a tutti i bambini quelli che stanno poco bene un bacione da Palermo bravo ok grazie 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 grazie